Ciao, d'un dove sei? Io sono da US Un po' parla di francese Quante lingue ripropite? Io parlo un anglo, inglese, italiano e alemane Italiano? Sì, sono italiana, ho un po' italiano Tu puoi parlare italiano? Che sei? Perché mi piace imparare le lingue anche parlo molte lingue Ma io ho una domanda, quindi tu puoi parlare quattro lingue L'italiano, inglese, tedesco. Quanti anni hai? Io ho quindici. Quindici? Vero? Sì. E tu puoi parlare quattro lingue? Sì. Sto imparando spagnolo.